Treviso blindata oggi pomeriggio per il sit-in dei centri sociali dopo lo sgombero dello stabile ex Croce Rossa. Forze dell'ordine in tenuta antisommossa. Sul caso ex Croce Rossa, centrosinistra attacca il comune sulla politica abitativa, replica il governatore del Veneto, prima i veneti. E lo sgombero coatto degli immigrati fomenta anche la polemica politica. PD all'attacco dell'amministrazione comunale. Prima le case ai veneti, risponde il governatore Zaia. Resta un grande punto interrogativo sulla sorte dei 24 immigrati cacciati dall'ex sede della Croce Rossa e sul futuro di quelli che si sarebbero avvicendati nello stabile posto sotto sequestro dalla Procura. Il ruolo di arbitro nella battaglia per la casa che divide anche la politica potrebbero alla fine giocarlo le parrocchie o le associazioni umanitarie. Dal PD arriva intanto l'attacco a testa bassa nei confronti dell'amministrazione comunale, della quale viene criticata aspramente la politica assistenziale sociale. Sarò costretta a fare l'ennesima interrogazione perché queste sono persone regolari, salvo il fatto che occupavano un posto che non dovevano occupare, quindi nulla questo da questo punto di vista, però il sindaco deve trovare delle soluzioni abitative a delle persone regolari che vivono nel nostro territorio. La situazione dello stabile sgomberato in Viale Fratelli Bandiera e più in generale la problematica dei lavoratori immigrati senza casa non rientra però nelle priorità dei partiti di maggioranza, come sottolinea il governatore Zaia. Sempre disponibili per gli immigrati regolari che vengono qui per comportarsi bene e per lavorare, ma non possiamo non dimenticare che abbiamo cittadini italiani che hanno pagato le tasse, che rappresentano generazioni di persone che hanno pagato le tasse e che sono senza casa. Ci sono delle priorità, prima i veneti e poi gli altri. Essere lavoratore immigrato è senz'altro più difficile. Ora viene chiesto che il grido d'aiuto degli immigrati venga finalmente ascoltato da qualcuno. E lavorano magari non con un contratto a tempo indeterminato, lavorano magari saltuariamente, non ce la fanno a pagare l'affitto e sono per strada. Lavorano nelle nostre aziende, lavorano, sono alcuni cassaintegrati e quindi aiutano anche la nostra economia. Pertanto, proprio per questo sono cittadini come i trevigiani e per questo devono essere aiutati in questo momento di difficoltà.